poi c'è la telecamera c'è la telecamera no no l'ho lasciata attaccata guarda dovremmo andare bene dovrebbe eh allora io parto all'italiana che non c'è tanto vento no? cosa dici? ebbè nessuno e due una e due mi gridi se non va bene posso andare? vado? vado? come mai? un giro di freni hai un giro di freni questo? avevi un giro di freni qui eh qui? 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 Grazie. Allora, metto male, ce l'avevo già. Ecco, se mi tiro un po' la vela più indietro, e poi faccio un po' la vela più indietro. Sì, guarda un po', è questo freno, sai che non... Ma era bene prima... Ma sicuro? Sicuro non lo sono. Sembra di sì. Questo qua era... Ciao, Ciccio! Va bene? Sono centrale? Provo! Provo! Pertai... Provo! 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 Grazie. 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 ciao bello